Will you murder in a beat? Ma cosa? Non ho capito. Marmetto, che cazzo ne regge? Scarico fake R32. Beh, ma io penso che quello, cioè questo alla fine mattina non serve, se no ti ci usciva. Che fa? Se c'è un pezzo di marmetto mi chiamare. Poi mo che stai qua? Poi se ne cava. Non vedi chi cagato? Non sa niente. Non è possibile perché vedi, Qua. ci Sì, sta ma qua. Qua per ti regge qua. Tutto questo pezzo qua, ma che lo taglio, poi si abbassa. Io non lo so, non penso. Ah, boh, dai. Will you murder in a beat? Hai sfidato? Vedi che non cala per niente. L'ho Come non detto. cala penny? Vabbè, t'ho capito, ma di un pelo. Vabbè, si attacca da qualche parte. Sti cazzo di gommini, oh porca troia. Incarogniti. Però fanno finire puttana i giorni dopo. Cosa abbiaccia qua? Uno inizia a tagliare poi se coltello. Comunque gli occhiali da sole, te lo giuro. Cioè il top. Che poi non mi ci arriva più. Non si batte tutte le parti. E mo che cazzo ci inventiamo? Te non mi stessi lì, porca. No, non caso. Ma no, vabbè, me lo dico, come non faccio a sta? Aspetta. Aspetta. Vai. No, così deve tagliare da pazzi. Will you murder in a beat?
Way of murder in the beat. Way of murder in the beat. Senti?